Buongiorno, salve, sono Massimiliano Studer. Vorrei parlare con Francesca. Ah, salve, senta, io ho appena ricevuto dal suo collega del negozio di Venezia i documenti, le fatture. Le confermo allora a questo punto il nostro interesse e disponibilità a realizzare un piccolo documentario, insomma un reportage sulla lavorazione che sta dietro la realizzazione di queste maschere per il film. Ecco, se siete d'accordo, noi verremo a Venezia nei prossimi giorni per realizzare appunto effettuare delle riprese del vostro negozio e fare questa video intervista. Va bene, allora magari ci sentiamo nei prossimi giorni per definire i dettagli. Ok? Arrivederci, arrivederci. Vaporetto o l'uno o il due. Grazie, arrivederci. Allora, io direi che l'idea di realizzare o di raccontare la storia che c'è dietro la creazione delle maschere di Eyes Wide Shut risale ad alcuni anni fa, cioè all'epoca in cui studiando all'università ho avuto modo di leggere un libro di un critico francese che si chiama Michel Siman, che ha intervistato Kubrick diverse volte. In un'intervista in particolare, durante la lavorazione di Arancia Meccanica, Stanley Kubrick dichiarò, quindi stiamo parlando degli anni 70, che era interessato a realizzare un film tratto da una novella di Arthur Schnitzler, Doppio Sogno. Saltando poi insomma, dal 99, anno in cui poi uscì il film e che andai poi a vedere alla prima a Milano e mi colpì, mi ricordo questo film molto, molto strano, ovviamente con lo stile tipico di Kubrick, dove c'era ovviamente una parte molto, molto densa, molto importante, era destinata alle maschere che si vedono nel film. Poi ovviamente questo film è rimasto importante perché è stato l'ultimo realizzato da Kubrick. Dicevo, poi banalmente diciamo, il racconto che vi posso fare salta perché si passa ad agosto del 2012, perché in quell'occasione ero a Venezia con la mia compagna che desiderava comprare una maschera ovviamente di Venezia, e a quel punto io decisi che poteva essere l'occasione per andare a scovare il negozio, gli artigiani che avevano comunque contribuito a far sì che il film Eyes Wide Shut diventasse appunto l'ultimo capolavoro di Stanley Kubrick. L'idea delle maschere, di fare le maschere, era nata verso gli anni '80, quando il carnevale veneziano ha ripreso un po' ad essere popolare, anzi la gente se l'è ripreso e le manifestazioni si facevano ogni anno.
E c'avevo questa idea di queste maschere sempre, mi affascinavano un po' il vecchio, il déjà vu, il vissuto, no? E ho provato verso l'80-82 a fare delle maschere, sono venute delle boiate paurose. Non era il tempo, però ho continuato un po' a studiare, vedere, eccetera, fino a che è rivenuta un po', come dire, no, l'ispirazione che è un po' da presuntuoso, insomma un po' più senso e il termine mi sfugge, insomma cominciavano a venire meglio. E nell'85, l'inverno dell'85, mi sono rimesso a modellare, eccetera, e sono cominciati a venire fuori i primi modelli. E a quel tempo, niente, è nata sta bottega, Tartaruga si chiamava, una cosa un po' strana perché fuori la bottega ci stavano 3 tartarughe, no? Credevo io che erano tartarughe, invece erano 3 ananas. Comunque, all'inizio sembrava un museo perché ci stavano 10-15 maschere e basta, tutte modellate, eccetera. Ho avuto un po' di fortuna perché facendo esperimenti, quindi avevo modellato le cose durante l'inverno, facendo esperimenti ho usato tecniche nuove, ma anche colori nuovi, un po' rifacendomi alle cose 400-500, studiando come si incollavano i marmi, guardando le cose bizantine, insomma si spaziava un po' tanto, no? Perché a quei tempi oltretutto io insegnavo al liceo artistico, quindi qua magari ci sta forse un po' di melange, un po' di attinenza. E niente, è andata avanti sta bottega e là sono state le prime volte, i primi esperimenti di questo genere di maschere che dopo hanno usato per il volto di Tom Cruise. Ecco, poi ovviamente uno degli aspetti importanti che più mi affascinava perché già come spettatore, poi come cultore diciamo, dell'opera kubrickiana, c'era il fascino che emanava la maschera che viene indossata da Tom Cruise nel film, perché questa maschera aveva questo volto molto, diciamo, molto italiano, perché ha un sorriso che ricorda il sorriso beffardo della Monna Lisa di Leonardo da Vinci, perché sembra che sorrida, ma in realtà è serio, ha delle labbra femminili, ma sembra maschile, è indossata da un attore di sesso maschile, per cui aveva questo fascino un po' ambiguo, un po' androgino, che voleva a tutti i costi, insomma, cercare di capire. Cioè, a me interessava capire come mai il creatore di questa maschera avesse scelto un modello o una modella, perché io all'epoca non sapevo se il modello fosse di sesso maschile o di sesso femminile. Allora, tante maschere hanno la mia base del volto, cioè ho preso lo stampo per mantenere i punti, diciamo, cruciali, insomma, di appoggio sul volto. Tutto il resto, quindi tutte le maschere come dell'arte, eccetera, sono stati modellati sui punti d'appoggio del mio volto o di chi mi stava vicino, insomma. Questa maschera, allora questo volto che, allora questo è già decorato, impiallacciato, di fatto la base è questa, magari qua si vede ma anche meglio com'è. Questa è una maschera androgena, neutra. E questo volto è stato preso, il calco, dalla mia ex ragazza degli anni, insomma, quello che è. Allora è stato modellato, semplificato, tolte tutto quelle che sono le caratteristiche somatiche specifiche della persona, sono rimaste bocca e naso, cioè questa parte, i zigomi e il mento, la parte inferiore della maschera, che la personalizza un pochettino. Se riesce a percepire la bocca, come sorride. Ecco, sono stati cancellati, cioè è stato un pochettino abbassato la protuberanza dei zigomi e pulito attorno all'occhio, cioè per renderla neutra, cioè per renderla perfettamente androgena come si diceva prima. E dopo ci sono diverse foto, vabbè. Diciamo che abbiamo lavorato anche insieme. E a quegli anni mi aiutava anche lei a lavorare, a fare le maschere, questi prodotti li ha fatti anche lei, cioè nella realizzazione con la carta, con questa tecnica specifica che è stata realizzata sta maschera. Diciamo che guardandolo non si capisce se è maschio o femmina, assolutamente, è proprio
Dopo, chi la indossa, cioè questo è anche il pregio di sta maschera, chi la indossa, o un ragazzo o una ragazza, la maschera cambia. Quindi è azzeccata sotto sto profilo, no? Comunque, queste maschere qua, che sono le più semplici apparentemente, sono le più complesse, le più difficili. Ecco, da questa è venuto fuori questo, cioè allora diciamo che è stata impiallacciata, decorata con macramè e craquelé. Credo che è stato fatto verso l'80, secolo scorso, nell'80, 86, sì, 85, 86, sì, una roba del genere. E niente, questo qua come decorazione è stata un po' presa. Allora, faccio una parentesi, insegnavo a scuola, ho insegnato 27 anni al liceo artistico e quindi è un po' una rivisitazione di arte, rivisitazione storica, anche se non sembra. A me lo spunto me l'ha dato per esempio andandomi a vedere dipinti o bizantini e così via. Per qualsiasi cosa che ho fatto ho sempre sfruttato la memoria storica delle cose. Teoria del campo, la Gestalt, il Marcolli, insomma, diciamo che faceva parte del mio lavoro a scuola. E cosa vuol dire? Vuol dire che, sempre ritornando ai libri, sfruttavo ciò che era storico. Quindi, quando si faceva un prodotto, bene o male non era una invenzione da zero a, ma era una rivisitazione delle cose. Vi faccio un esempio. Per esempio, questa adesso diciamo che io l'ho denominata Incas come maschera questa. Forse vi può ricordare qualche cosa, proprio per dire il discorso della memoria storica. Guardandola così, chiunque potrebbe dire, ma sta cosa forse l'ho già vista, la conosco ma non so cos'è. Se voi andate a vedere i bassorilievi incaici, e quando ci stavano le, come si chiama, rappresentazioni o quello che era di riti loro, lo stregone o il gestore del rito aveva una corona sulla testa di piume. Adesso, facendo questo ricordo, la connessione diventa facile. Ecco perché si chiama Incas questa qua, perché ricorda quella cosa là vista. Quindi le persone, nel momento che lo vedono, non sanno identificarlo, però l'hanno già vista, ovviamente rielaborata, rifatta moderna, eccetera, eccetera. Questa è una cosa. L'altra cosa, adesso non c'è, per esempio gli indiani d'America ce l'avete presenti tutti, che hanno tutto sto diadema, tutte queste piume attorno, eccetera. Bene, da qua, guardate, non c'è, però se io metto le piume così, vi ricorda un po' questo il diadema delle piume degli indiani d'America? Cioè, vedete quindi la connessione dov'è? Cioè sono tutte associazioni di cose che già esistono. Allora, cosa cercate di fare? Rimettere in chiave moderna quello che era l'indiano d'America di prima, cioè ossia che c'è stato tutto il diadema che viene giù, eccetera, eccetera, è stata fatta sta maschera. Quindi andai in questo negozio a Canovaccio, parlai con la persona con cui, che era responsabile del negozio. Lui ovviamente confermò di aver lavorato con Kubrick, mi fece vedere le maschere, tra l'altro le tre maschere principali del film, che ovviamente insomma, hanno dato praticamente si sono trasformate in automatico nell'icona ufficiale del film, perché tutto il film è giocato proprio su queste maschere. La prima cosa che chiesi è: ma voi avete dei documenti che riescono a provare questo coinvolgimento? Perché ovviamente quando uscì il film tutti i negozi di Venezia dichiararono di aver collaborato con Kubrick. Invece loro mi fecero vedere queste fatture firmate addirittura da Jan Arlan, che per la cronaca e per inciso è il cognato di Stanley Kubrick, che ha praticamente seguito tutte le produzioni di tutti i film di Kubrick appunto dal periodo di Arancia Meccanica in poi. Jan Harlan è stato qui verso la fine del giugno del 1997 e ha ritirato le maschere che ha scelto nel nostro negozio,
una prima volta il 27 giugno 1997, il 4 luglio 1997 e poi il 18 settembre 1997. Questa è una fattura di fine giugno, questa la firma di John Harlan che ho ricevuta, qui 6 volti, e poi inizio luglio, ecco qua, altre maschere. Alcune maschere facciano parte della nostra collezione, alcune sono state decorate su sua specifica richiesta. Durante questi incontri John Harlan mi ha anche rivelato il nome del film che il maestro Kubrick stava appunto preparando e mi disse che era tratto da un racconto di Schnitzler, appunto Doppio Sogno, e che il titolo sarebbe stato Eyes Wide Shut. Mi disse che comunque in questa occasione avrebbe visitato comunque anche altri atelier, perché comunque si trattava di una festa, non è andato nello specifico a spiegare che tipo di festa era, e che appunto avrebbe scelto anche altre maschere perché altrimenti si sarebbe notato, diciamo, la linea, no? Lo stile di un unico negozio se avesse scelto tutto qui. Questa maschera ha avuto la fortuna che è stata scelta da Kubrick, però non è stato qua. Queste maschere, devo precisare, cioè è un'altra storiella. Durante l'85-86 io ero cliente di una coppia di ragazze studenti, Josie, che era londinese, e Karzan, suo moroso, fidanzato, eccetera, che era curdo. E diciamo, ci siamo conosciuti per lavoro. Loro decoravano delle ceramiche che compravano a Bassano e le vendevano in giro per cercare di sostenersi economicamente per l'università. E insomma là è nato un po' di amicizia, di rispetto, di fiducia, eccetera. E siamo andati avanti un periodo. Arrivato a un certo momento però loro hanno deciso di tornare, cioè la Giuse ha deciso di tornare a Londra. Tornata a Londra e hanno avuto l'idea di aprire un negozio a Camden Town. Aperto questo negozio, loro mi hanno chiesto se li potevo fornire, ovviamente con estremo piacere, no? Quindi ho fatto queste forniture di queste maschere, eccetera. Comunque un bel giorno la Giuse telefona e senza fare, come dire, passaggi strani, eccetera, mi ha spiegato un po' la situazione, che era andata da lei una signora, Marit Allen, e che ha fatto la richiesta delle maschere, eccetera, eccetera, che servivano queste maschere per un film che doveva fare Kubrick o che stava facendo, e niente, che quindi probabilmente ci sarebbe stato qualcuno che veniva qua per vedere o comunque comprare queste maschere. Qua io ho conosciuto John Harlan, che è venuto qua e ho avuto il contatto con questa persona, una persona simpatica, a modo, riservata, mi ricorda una cosa bianca, cioè quindi abiti tendenzialmente sul bianco, bianco crema, capelli, forse erano più bianchi dei miei, ma non lo so. E niente, è una presenza di una persona, però sinceramente non riesco a focalizzarla, probabilmente sarà stata questa signora, la Marit Allen. E niente, sono venuti qua, hanno scelto e quelle maschere che vi ho fatto vedere prima, ma anche altre maschere. Altre maschere, per esempio, tipo questa qua, per noi è un Pierrot tragico, insomma dalle caratteristiche somatiche più o meno si intravede. Stessa tecnica di lavoro. Questa qua è stata scelta per il maestro Dorgia. L'incontro è stato attorno giugno-luglio del 97. Mi ricordo che, riparlando della maschera di Tom Cruise, era venuto fuori il problema che la maschera a Tom Cruise sembrava che gli dasse fastidio, comunque era piccola. E
era venuto fuori il problema che probabilmente voleva avere una maschera che calzasse perfettamente. Questo qua è uno standard di un certo tipo, e mi venne chiesto se io ero disponibile ad andare su e fare il calcolo per preparare la maschera specifica per Tom Cruise. Io gli ho detto la cifra e John Harlan, mi ricordo, telefonò a Kubrick, che diciamo alla fine, alla conclusione di tutta la discussione eccetera, disse: beh, insomma, Tom Cruise è una star, però cercherò di convincerlo per usare questa maschera senza fare la maschera specificatamente per lui, che vada insomma cioè che calzi perfettamente, perché in fin dei conti andava abbastanza bene, però chiaramente non è per... c'è un certo tipo di volto che va benissimo, un altro tipo no. There's some curious architectures around. The streets go straight, some lines that don't align. It's the flavor of a cities, the scent of dust and concrete. There's a geometry I don't understand. The walls reverse, the staircase upside down. Must be something that I've heard now. It makes me feel so dizzy. There's a sound of cracking under my feet. Some gravel steps, the hard floor sticks still wet. It's the pursuit of a twin soul, a bend to lose of loving. Some lines that don't align. It's the flavor of a cities, the scent of dust and concrete. There's a geometry I don't understand. The walls reverse, the staircase upside down. Must be something that I've heard now. It makes me feel so dizzy. There's a sound of cracking under my feet. Some gravel steps, the hard floor sticks still wet. It's the pursuit of a twin soul, the bends the lives of loving.